Come mai da queste parti? Lascia mia figlia! Scordate lo tritone, adesso è mia! Abbiamo fatto un patto! Papà, mi dispiace, non volevo! Io non volevo! Lo vedi? Il contratto è legale, assolutamente vincolante. E vale anche per te. Ovviamente. Sono sempre stata una ragazza con un buon naso per gli affari. Sì, la figlia del potente re del mare è una merce molto preziosa. Ma può darsi che sia disposta a fare uno scambio con qualcosa di ancora più prezioso? Eric, che cosa puoi fare? L'ho già persa una volta, Grimm. Non voglio perderla di nuovo. Allora, vuoi deciderti a firmare il contratto? È fatta allora! Vostra maestà! Papà! Finalmente è mio! Sei un mostro! Non provarci un'altra volta, ti avverto! Contratto a noi, vinto! Inutile, insetto! Eric, attento! Prendetelo! All'attacco! Ti conviene dire addio al tuo tesoruccio! Pezzini! Mi hai adorato, innocenti piccoli spioni! Eric, presto! Devi andartene via! No, non ti lascerò! Guarda! Adesso lo pagherai anche tu e quello insignificante essere umano! Guarda! Ombediti alla sovrana di tutti gli oceani Vuoi a chi osa sfidare il mio impero? Il mare e tutte le sue ricchezze sono finalmente sotto il mio potere Il mare e tutte le sue ricchezze Ora basta, vuoi dire addio al tuo amore Grazie!